Di notte vengono fuori gli animali più strani. Iris del gruppo Mediaset propone da stasera un ciclo di nove pellicole dedicate a Robert De Niro che, ripetiamolo, per i tardi di comprendonio e per i detrattori che ancora brulicano. Purtroppo esistono anche quelli e dobbiamo sopportarli. E' indiscutibilmente uno dei massimi interpreti della storia del cinema. Si parte col capolavoro immortale di Scorsese, quel taxi driver, Palmadoro al Festival di Cannes del 1976. Immerso nella fotografia di Michael Chapman, è un film che non ha bisogno di presentazioni, ha ogni nuova visione, acquista sempre più fascino e valore. Travis, uomo della notte, straniero in un mondo stile, angelo marchiato nella solitudine, ombra adombrata dalla sua ansia e da un insostenibile male di vivere che lo condurrà a un gesto salvifico, quasi un accatarsi per rinascere. Non mi soffermerei a elogiarni i meriti, mi parebbe pleonastico. Su questo film epocale si è scritto di tutto e di più. E' un dovere innamorarsene, amarlo, ed essere eroi metropolitani delle luci al neon, delle strade malfamate di un'America alienata che guarda le depravazioni, lo sguardo febbricitante di un uomo solo, anche in mezzo alla folla, della furia che lo possiede nel suo trasformarsi in giustiziere. Il cowboy col taglio da moicano, in un'America che non dorme sogni tranquilli, soffre di insonnia, magnifico, insuperabile. Una perla fra le perle del grande cineasta Marty e del suo sceneggiatore di fiducia, Paul Schrader. Oltre il capolavoro, oltretutto, è l'immaginabile. Ermetici, nottambuli, svagarra, nell'amansito pudor che sorgasmizza, lacerato a pelle o in sé allacciato, distentoria fame in un marmoreo grido che fu tetra, ferà l'oscurità dell'anima incupita, o nelle tiepide luci lunari assolata, nella sua pacata solitudine che si crepuscolò. Nell'evane scendola, assiderato da battiti ciliari, nei gracchi del gelo, o d'una maschera funerea a scolpir le cardiache levità sempre assopite, i tenui grovigli ad avvinghiarla per auscultar solo profumi mai incendiati, selvaggio crepitio d'offuscate danze nella notte e nella sua immersione opaca, in sulfurei colori per abbagliar la nudità mai abbigliata, o le palpebre timorose da cecarla, nei vitrei fremiti. Passeggero di nera cupezza o di suo puledro erotismo nell'incendio di cristalli tonanti, di densa foschia glaciane o di morbidezze innamorate di angeli biondi, a temprare la lussuria, avvincendola all'ischeletrita insonnia che martirizza il sonno e anche il risveglio. L'imperioso boato dei madidi, labirinti, agiacercoli iridi, nei loro liquori più sibillini o liturgici nel soffice romanticismo, di graffi intinti nel buio, di represse e ferocità. Il suono della violenza è un vampiro che si squarta vittorioso nella catarsi, nel risorgere d'una rinascenza che si terge d'ogni suo peccato, lagrimandolo di sangue o d'un altro nitido bang dagli affreschi lividi di porpora. Vitale ansima di respiri eterei e immortalmente vividezza, alba nel suo urlo magmatico e si strugge poetico d'un'altra sua New York leggendario deliro. Grazie a tutti. You talking to me?